Il tema dell'acqua mi pare che sia stato al centro dell'attenzione di tutti. Tutti hanno manifestato grande interesse per il fatto che l'acqua è l'elemento identitario, il vero totem identitario attorno al quale saranno costruite le prossime e le future azioni per lo sviluppo di questo grande progetto, che mira a fare in modo che questo territorio abbia una nuova vocazione, che è quella turistica. Qui verrà creato un grande hub turistico a servizio del territorio, ma anche a servizio di quelle aree ormai già famose e oggetto di destinazione di interesse da parte anche del turismo internazionale, che sono Venezia, Treviso, Cortina d'Ampezzo. Insomma, si lavorerà per fare in modo che tutte le bellezze paesaggistiche, culturali, storico-artistiche di questo territorio saranno esaltate e faranno parte di questo grande progetto che segnerà l'avvio di una nuova economia, un'economia che si baserà appunto sullo sviluppo turistico. Beh, intanto è stato un lavoro enorme riuscire a mettere insieme questi due eventi, quello del 3 agosto e questo di oggi, 21 settembre, eventi importanti in cui siamo riusciti a dare un'idea al territorio di questa nostra volontà di lavorare tutti assieme per costruire un futuro migliore, un futuro che abbia una progettualità che sia inclusiva e circolare di tutte le realtà, sia economiche, politiche, sociali e anche di semplici cittadini che compongono la quotidianità. Lo facciamo attorno a una idea che è quella che l'acqua sia il bene fondamentale sul quale possiamo costruire, anche se tante volte l'acqua è un elemento che invece distrugge. Proprio per questo tutte le dinamiche dell'acqua devono essere indagate, ma soprattutto deve essere indagato una strategia per poterla preservare, per poterla avere sempre come grande amica e indispensabile. In questo credo che l'appello che ha fatto anche la Regione di lavorare e creare un tavolo tecnico sia il passaggio doveroso e necessario e immediato che dobbiamo fare per iniziare a lavorare. Lo hanno detto gli imprenditori, lo hanno detto i professori, lo hanno detto tutti coloro che sono intervenuti, che si aspettano che questo progetto dia esiti concreti e vogliamo dare seguito a questa promessa. Il ruolo di ciascuno dei 29 comuni che hanno sottoscritto il manifesto per le terre dell'acqua è stato e dovrà essere importante da parte di ciascuno nel comunicare con le realtà del territorio questo impegno che è stato preso da tutti i consigli comunali in maniera trasversale e univoca. Quindi trasmettere il significato del contenuto, ma soprattutto l'impegno che ci siamo dati. I progetti saranno costruiti man mano a seconda di quelle che saranno le esigenze e le possibilità che il tessuto dei nostri territori esprimerà in maniera coordinata anche con la Regione. Ma è già molto comunicare e saperlo fare in maniera convincente, comunicare alle nostre comunità qual è l'impegno. È molto semplice, non servono molte parole. Tornare a mettere l'acqua al centro di ogni questione, di ogni tematica in maniera responsabile e concreta. Questo è molto. Questo significa non avere paura di nascondere ciò che non va bene, ma significa anche sapersi accompagnare da chi ci crede, da chi ha voglia di investire il proprio tempo, le proprie conoscenze, le proprie risorse in questo percorso che ci accompagnerà per molti anni attraverso questo manifesto. Le Terre dell'Acqua è un progetto che si è concretizzato fino adesso in un manifesto che è una dichiarazione di intenti sottoscritto da 29 sindaci che si pone come obiettivo la valorizzazione del territorio. Chiaro che su questo la Regione non può essere d'accordo, valorizzare questo territorio è uno degli obiettivi anche della Regione. Alcuni di questi sindaci ci hanno chiesto di fare qualcosa in più, siccome stiamo parlando di un manifesto che è una dichiarazione di intenti e che prevede la definizione di un piano di azioni concrete, noi ci siamo resi disponibili, io, il collega Corazzari e il collega Caner, ad affrontare questa questione e con il ruolo di coordinamento dei sindaci in maniera tale da definire questo piano, definire priorità, fonti di finanziamento, eccetera. Ecco, lo abbiamo fatto i primi di agosto, siamo a fine settembre e stiamo ancora aspettando che ci sia questo coinvolgimento concreto della Regione, perché
è il nostro obiettivo cercare di valorizzare tutti i territori del Veneto, e questo territorio credo che abbia una potenzialità altissima, però bisogna concretizzare. Un'area che ha il vantaggio di essere molto ricca di acqua, ma proprio per questo deve farne un uso intelligente, deve anche far capire alla comunità e ai giovani quanto sia risorsa preziosa. Inoltre la gente verrà qui anche per l'acqua e quindi diventa un fattore di attrazione a livello turistico e di qualità di vita che oggi va fatto conoscere all'Europa e al mondo. La gente si sposterà sempre di più nei luoghi dove c'è benessere e l'acqua è il centro del benessere. Intanto è importante conoscere bene i dati e quindi un monitoraggio attento delle risorse e anche della qualità delle risorse, perché le risorse vanno protette e va assolutamente evitato ogni fenomeno di inquinamento e di disattenzione che deve diventare cultura. Quando mia figlia mi chiude il rubinetto perché non si spreca acqua lavandosi i denti, io benedico i suoi insegnanti e dico, insomma, comincia così la rivoluzione.